Frizzolino, Frizzolino, Frizzolino! La squigli lumaca, eh? Frizzolino è incintissimo, con i spaghetti, ma no! Scopre che non ha più sugo di tomato. Perché mamma mia, i miei lezzolire che usava per comprare i pomodori, svaniti come fumo nell'aria. Frizzolino piange, piange, piange e ride nel sole quando vede la piccola nuvola in forma di cuore. Sì, sì, sì! Oh, frizzolini di speranza, mai più sazietà!